si vede in trasparenza con l'angolazione giusta una coppia di ali sembrano quattro in realtà si intreccia con la zigrinatura del vetro che con quel suo verde ne altera il colore spaggia risate le 가져 visita l'agrazione risa Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. E' il punto in cui l'altezza che passa dall'imparicentro tra vince. L'estremità più bassa della lampada. E' il punto in cui l'altezza che passa dalla lampada. Ha appuntellato con la testa il perimetro della luna. Quanto è vuota la luna. E' il punto in cui l'altezza del perimetro della lampada. E' il punto in cui l'altezza che non si sapevano. Grazie a tutti. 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 Questo è quel blu che non ti appartiene. Quelle sono le crepe che seguo fino all'orizzonte. Rotto sei più mondo che mai.